Hai aggiunto una didascalia alla tua foto e non hai salvato l'originale? Oppure non ti piacciono i fastidiosi timbri con la data sulle tue foto? Guarda questo tutorial per scoprire come togliere una scritta da una foto. Ti mostreremo due modi per farlo. Utilizzeremo Photoworks, un editor di immagini facile da usare. Cominciamo con il modo più semplice, utilizzando lo strumento pennello correttivo. Questo strumento funziona meglio quando il testo si trova su uno sfondo uniforme. Vai alla scheda ritocco e scegli lo strumento pennello correttivo. Regola la dimensione del pennello e dipingi sopra la didascalia per eliminarla. Clicca su applica e confronta il risultato con l'originale. Il secondo modo per eliminare scritte dalle foto è utilizzare lo strumento timbro clone. Scegli questa opzione se la didascalia è posizionata su uno sfondo multicolore o copre diversi oggetti nella foto. Vai alla scheda ritocco e scegli lo strumento timbro clone. Imposta le dimensioni del timbro e dipingi sugli elementi che vuoi eliminare. Il software suggerirà dei pixel campione da un'area vicina non interessata. Sposta la selezione per scegliere l'area più adatta. Ripeti l'azione per eliminare l'intera didascalia. Ed ecco fatto, la tua foto pulita è pronta. Ora sai come cancellare una scritta da una foto. Scarica PhotoWorks e provalo con le tue stesse foto.